Ciao a tutti ragazzi, bentornati in questo nuovo video. Prima di iniziare il video volevo ricordarvi di iscrivervi al canale, che più del 63% non è iscritto al canale. Questo video è un po' un esperimento perché ho provato ad attaccare il microfono dietro lo zaino per farvi sentire un po' il sound. Fatemi sapere se questa tipologia di video vi può interessare, magari con altri mezzi. E ora vi lascio al test. Bene ragazzi, il video è arrivato alla fine. Fatemi sapere con un commento se vi sono piaciute le riprese, se avete notato un po' il cambio di qualità e se appunto questa tipologia di video vi può interessare. Noi ci vediamo al prossimo video, non dimenticatevi di iscrivervi al canale e attivare la campanellina così da non perdervi nuovi video. Un ringraziamento speciale alla cameraman. Lasciate un like se il video vi è piaciuto, se non vi è piaciuto non lasciatelo. E noi ci vediamo in un prossimo video.